DR 5.0 unica, full optional di serie, tua con l'incredibile Formula 5. 5 anni di garanzia, 5 anni di assicurazione con polizia casco, 5 anni di assicurazione con polizia furto e incendio, 5 anni di tessera ACI con i servizi socio inclusi. Tutto questo a soli 298 euro al mese, senza anticipo e senza maxirata, con finanziamento CA Autobank e polizia Sara Assicurazioni. Prima della sottoscrizione, leggere il set informativo disponibile in concessionaria o su caautobank.it